Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. O Beata Maddalena Caterina Morano. Luminoso esempio di amore e compassione. Rivolgiamo a te le nostre suppliche. Con umiltà e gratitudine. Tu, che hai dedicato la tua vita. Al servizio dei più bisognosi, e all'opera di carità. Ora, guidaci con la tua saggezza. Il tuo spirito di sacrificio. Guardaci. O Beata Maddalena Caterina. Con gli occhi di misericordia. Con cui guardavi i poveri e gli emarginati. E intercedi per noi presso Dio. Tu che hai conosciuto le sofferenze e le difficoltà della vita. Aiutaci a trovare conforto. Nelle tue parole di speranza. E nelle tue azioni di amore. Insegnaci. O Beata Maddalena Caterina. A vivere con generosità e altruismo. E a servire con gioia e umiltà. Accogli le nostre preghiere e le nostre suppliche. E concedici la grazia. Di seguire il tuo esempio di vita cristiana autentica. Ora che sei tra i beati nel regno dei cieli. Continua a vegliare su di noi. E a guidarci lungo il cammino della fede. Concedici la forza di superare. Le nostre tentazioni e le nostre debolezze. E infondi nei nostri cuori. Il desiderio di fare la volontà di Dio. In ogni momento della nostra vita. O Beata Maddalena Caterina Morano. Ascolta le nostre preghiere. E aiutaci a vivere secondo i valori del Vangelo. Affinché possiamo un giorno. Godere della beatitudine eterna. Accanto a te e a tutti i santi. Amen. Ave, o Maria. Piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. Non. An prévenтом. Non. Voi. Non. Nei secoli. Non.